qual è il vostro progetto? Also wir siedeln den Waldrapp, den Northern Bald Ibis oder Ibis eremita hier in Nordeuropa, oder wir siedeln den Waldrapp in Mitteleuropa wieder an, und zu diesem Zweck werden kleine Waldrappküken aus Zoos von Ziehmüttern wieder aufgezogen per Hand, und dann zeigen wir ihnen auf diese Art und Weise mit den Fluggeräten den Weg in ihr Wintergebiet in der Toskana. Da ihre Eltern das nicht tun können, weil sie ja in Zoos sind, übernehmen quasi die menschlichen Zieheltern diese Aufgabe. Lo scopo del progetto è praticamente di reintrodurre questa specie, l'Ibis eremita, in Europa, e per poter fare questa cosa prendiamo un gruppo di pulcini della specie dagli zoo, e vengono cresciuti dalle madri adottive, che sono umani, che poi li porteranno giù alla Toscana, nel Petello, al loro luogo di svernamento, dove passeranno l'inverno e lì verranno rilasciati nuovamente nella natura. Perché vi siete fermati a Montagnana? Auf unserer Reise von Salzburg in Österreich hinunter in die Toskana machen wir verschiedene Stopps, und einer ist jetzt auch hier. Wir waren davor in der Nähe von Bozen und sind von Bozen aus hierher geflogen, und nachdem der Platz sehr günstige Voraussetzungen bietet, sind wir hierher gekommen. Dal nostro volo dall'Austria fino alla Toscana facciamo varie tappe e ci fermiamo lì. La tappa prima di questa era vicino a Bolzano, e poi siamo volati qui con gli uccelli, e i signori del posto sono stati abbastanza gentili da farci rimanere qui per qualche giorno per far riposare gli uccelli, anche noi. Il gruppo come è formato? Wir sind ein Team aus Biologen, Wissenschaftlern, Studentinnen und Studenten, Praktikantinnen, die gemeinsam hier auf dem Weg sind und dieses Projekt quasi hier mit dabei sind. Manche von uns sind das ganze Jahr mit dem Projekt beschäftigt, auch mit den Vögeln, die sonst schon unterwegs sind. Andere sind nur für diese Reise mit dabei. Un gruppo composto da biologici, varie persone, alcuni sono stati qui dal progetto con gli uccelli da tutto l'anno, mentre altri sono volontari che ne fanno parte solo per la migrazione. Abbiamo le due madri adottive che sono dagli uccelli da quando sono nati, a pochi giorni, e stanno con loro ogni giorno, si prendono cura di loro, gli danno da mangiare, e gli uccelli seguono le madri che stanno seduti dietro nel deltaplano e li chiamano, e in questo modo seguono il deltaplano. Davanti ovviamente sta il pilota e il resto del team segue per strada in macchina.